Ujú. This meeting is being recorded. Ok. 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 Ahora, Pablo, ¿ves bien? Sì, se ve todo correctamente, maestro. Ok, Sì, tutto bene. perfetto. Fantastico. Grazie mille, professore Marciani. È un onore e un piacere ritrovarmi qui con voi all'Università di Bologna per causa del vostro invito. Vorrei parlarvi brevemente di un lavoro che condivido con mio collega Eduardo Gialandongo. Il mio lavoro in semiotica mi ha permesso di accostare altre lingue alla mia lingua materna, che è lo spagnolo. Nonostante questo contatto permette con la lingua di Dante, l'assenza di pratica quotidiana mi impedisce di parlare con la fluidità necessaria per trovare i termini precisi che la nostra disciplina esige. Per evitare ogni malinteso e non rendere difficile la vostra comprensione di ciò che sto per dire, vi invito a ascoltarla in spagnolo. A questo scopo conteremo sul talento di Paolo Levano, che si incaricherà della traduzione affinché noi possiamo condividere insieme e vivere lo spirito delle lingue latine. Non so se l'ho detto bene, ma spero che sì. Fantastico, grazie mille un'altra volta. La ponencia que quiero dar hoy día se concentra específicamente sobre la protesta y cómo aparece o si puede aparecer un tipo o diferentes tipos de subjetividad. L'intervento di oggi gira attorno alla seguente questione. La protesta come evento e se è possibile, e nel caso fosse possibile, in che modo può emergere una soggettività nella protesta, se essa è di un tipo oppure di diversi tipi. El subtítulo de la ponencia lleva por nombre del giro ético a la emancipación radical. Il sottotitolo si tradurrebbe più o meno così: dalla svolta epica all'emancipazione radicale. Que muy probablemente estén familiarizados con el trabajo de tanto de Jacques Rancière como de Alain Badiou. Si attende una certa familiarità con il lavoro di Jacques Rancière e di Alain Badiou. Creo, maestro, que puede hacer frases un poquito más largas, ¿ah? Ok, vale, perfecto. De tal manera que este trabajo se inspira en la elaboración que ya han hecho los autores mencionados y que me interesa ampliarlo o llevarlo hacia un espíritu semiótico. Questo lavoro è largamente ispirato alle considerazioni di questi due autori. Quello che farò oggi invece è portare queste considerazioni, dopo averle sviluppati, verso un campo più semiotico. Comienzo entonces agradeciéndole a Paulo Lévano, quien será el traductor y obviamente quien nos ha permitido el acercamiento a poder expresar esta investigación que, importante decir, me gustaría exponerlo y también entenderlo como un laboratorio abierto, porque este es un proceso de investigación que no solamente busca concentrarse en la protesta en Perú, sino de alguna manera aportar al entendimiento de la protesta en general.
Vorrei iniziare ringraziando il traduttore che non solo farà le veci di un traduttore, ma si è incaricato anche di gestire questo avvicinamento e creare questa opportunità per poter portarvi questa esposizione. Questa stessa è da considerarsi come un laboratorio aperto, in quanto questo che sto per raccontarvi appartiene a un processo tuttora in corso di ricerca che avrebbe come scopo non riferirsi esclusivamente alla protesta in Perù, ma alla protesta nel senso più generale del termine. Ujú. Me gustaría empezar entonces la ponencia con esta frase de Jean Cocteau, que dice, si el fuego quemara mi casa, ¿qué salvaría? Salvaría el fuego. Vi propongo come incipit questa frase di Jean Cocteau. Se il fuoco bruciasse la mia casa, che cosa salverei? Io salverei il fuoco. Esta es la idea que me gustaría pensar en la forma como se ha abordado la protesta habitualmente. Es decir, un estudio fundamentalmente concentrado o habitualmente concentrado en preguntarse qué es una protesta. Allora, questa è l'idea con cui mi piacerebbe iniziare, in quanto rispecchia molto fedelmente il modo in cui il tema finora è stato trattato. L'approccio prevalente, infatti, ha messo come domanda centrale che cos'è una protesta. De ese modo, para poder entrar en materia del estudio semiótico, me gustaría corregir la pregunta. No solamente, o mejor dicho, no preguntarnos por el qué es una protesta, sino cómo estudiar una protesta. De esa manera, las preguntas que aparecen alrededor de cómo podemos estudiar la protesta se concentra en quiénes se encuentran en la protesta, quiénes protestan, cómo protestan, desde dónde, cuándo protestan, qué es lo que hacen cuando protestan. Allora, per portare queste considerazioni nel campo semiotico vi permetterei di correggere la domanda. E allora non si tratta di che cosa sia la protesta, ma come studiare la protesta. E naturalmente quando uno cambia la domanda in questo modo, sorgono tante altre domande periferiche, come ad esempio, chi sono coloro che protestano? Come protestano coloro che protestano? Dove? Sin da quando protestano? E soprattutto, che cosa fanno di preciso coloro che protestano? Uh-huh. En ese sentido, no buscamos decir qué es lo que protesta, sino cómo poder estudiarla semánticamente hablando. Es decir, cómo se encuentra. ¿Existe propiamente un estudio o estudios precedentes desde la semiótica? Ciertamente no es un lugar nuevo o que estemos descubriendo la pólvora. Hay Ok. Allora, con questo cambio di domanda non stiamo cercando appunto di trovare essenzialmente che cosa sia la protesta. Insisto, adesso la questione è come studiarla semanticamente. E in questo senso esiste già uno studio. Non stiamo qui scoprendo o toccando qualcosa di assolutamente nuovo, né pretendiamo di scoprire l'aria fritta. tal vez para entrar en materia de la semiótica, uno de los estudios de alguna forma más certeros es este inciso que hace Joseph Curtés en Análisis Semiótico del Discurso sobre la huelga.
Sobre la huelga, no maestro? Huelga, la grève. In questo senso lo studio a cui faccio riferimento, che già esiste, è quello svolto da Curtés nell'analisi semiotica del discorso, dove dedica qualche passaggio allo studio dello sciopero. De esa manera, el estudio, para hacer un poco de memoria, se concentra en los actantes de conflicto, es decir, las fuerzas que chocan, el método de la prueba y la resolución. Okay. Facciamo un po' di memoria, ricordiamo, lo studio di Curtés si concentra sugli attanti del conflitto, le forze che si scontrano, il metodo della prova e finalmente la risoluzione. En cualquiera de los casos, tenemos a un sujeto 1 y a un sujeto 2 que pugnan por un objeto en concreto, un objeto modal en concreto. Possiamo vedere che si tratta di un soggetto 1 e un soggetto 2 che si scontrano per un oggetto modale concreto. Este es un momento en donde nos permite a nosotros preguntarnos cuándo se decide protestar. Si de alguna forma nuestro interés parte de cómo podemos estudiar, evidentemente debemos de preguntarnos por cuándo se decide protestar. Si en teoría se protesta por un objeto cuando se tiene como objeto de pugna. Possiamo allora chiedere quando arriva la decisione di protestare. E cambiando così, riconfigurando la domanda, ci riscopriamo domandandoci quando è che l'oggetto in questione è combattuto, è oggetto del conflitto. De esa forma, los elementos que permitirían a que alguien salga a una calle o se manifieste en Internet o haga algún tipo de protesta, respondería entonces a, en teoría, tres elementos. Asimetría de poder, alguien que no tiene la voz, que decide salir a la calle o a algún espacio público a dejar o amplificar su voz, tendría también un objeto delimitado en pugna, buscaría supuestamente un objeto en particular y en específico, y obviamente habría un antagonismo marcado en contra de alguien. En breve, tendríamos alguien que no tiene poder, que decide ampliar su voz, un objeto por el cual está definido y claramente sale a buscarlo, y obviamente alguien contra el que se demanda ese algo. Allora, se consideriamo gli elementi che permettono che qualcuno compia un atto di protesta, possiamo elencarne tre. Allora, innanzitutto c'è una asimmetria di potere, ovvero qualcuno che non ha potere prende lo spazio pubblico, esce per strada per magnificare la sua voce, renderla più ampia. C'è un oggetto ben preciso e delimitato che è in conflitto ed è la motivazione per cui colui che protesta esce in cerca di questo oggetto, e infine un antagonismo molto segnato, molto semplicemente detto la persona o la cosa contro cui si vuole protestare. En esta formalidad del estudio de la protesta, encontramos algo que nos permite a nosotros empezar nuestra investigación, y es
en función de quién se estudia la protesta. Es decir, cuáles han sido los lugares de enunciación en la forma como se estudia, se comprende o hasta incluso se vive la protesta. Allora, in base a queste considerazioni formali, possiamo finalmente dare una forma alla domanda di ricerca che ci stiamo ponendo. In funzione di chi è che si protesta? Ma soprattutto quale è stato... Un secondo. ¿Me repite la última pregunta, maestro, por favor? Sí, sí, en función de quién se protesta y Lo ultimito, lo cómo ultimito. no lo recuerdo bien, pero lo que quería decir era que el punto está en que encontramos un lugar de enunciación marcado Sì, de ok, ok, cómo, ok. cómo concebir la protesta como tal, es decir, Ho capito. cómo abordarla. Ho capito, ho capito. In funzione di chi si protesta, soprattutto qual è stato il luogo dell'enunciazione dal quale si compie l'atto di protesta. De esa forma, así, de esa forma entendemos que hay una marcada enunciación desde y hacia la víctima. Desde y hacia. Desde y hacia. Ok. Insomma, possiamo dire che vi è una segnata enunciazione che proviene da e va verso la vittima. En ese sentido, vamos a dar cuenta de que la protesta entonces realza la figura de la víctima como alguien que no ha hecho, sino alguien al que le han hecho algo y a causa de ello padece. Allora possiamo capire che la protesta rialza la figura della vittima in quanto persona che non fa qualcosa, ma persona a cui viene fatto qualcosa e per cui che patisce. ¿En nombre de quién se hace la protesta? O en teoría, en nombre de quién se aglutina las personas. Decimos entonces que existe una posibilidad o un lugar que vamos a llamar la víctima como el héroe de una época. Queste considerazioni sono strumentali per indirizzare la domanda nel nome di chi si protesta. È così che emerge una figura centrale, quella della vittima come eroe dei tempi nostri. En ese sentido, entonces, vamos encontrando la vinculación con el tema del seminario que nos reúne aquí a nosotros, que es una posición, un espacio en donde se encuentran los sujetos para comprender un fenómeno de significación. Siamo pronti allora a riallacciare il tema di questo intervento a tutto il seminario in generale. Non dovrebbe essere cosa nuova in quanto stiamo parlando di luoghi in cui i soggetti si ritrovano e mettono in moto, diciamo, la ricerca. En ese sentido, entonces, podemos encontrar que para comprender la protesta, se habla en función de aquellos, o mejor dicho, que esta protesta o que las protestas suelen ser entendidas desde alguien que ha sufrido o, mejor, recapitulo mejor, Pablo, por si no te voy a complicar más. Que en este caso, comprender la protesta nos lleva a ponernos en un lugar de sufrir por el que no ha pasado algo, o en este caso, que se entiende como aquellos que no han sufrido
y que se ponen en una posición de protesta, que sería en teoría una posición de solidaridad, y que también aparece la idea de que la víctima no es un sujeto puro, sino por el contrario, es un sujeto que ya ha sido moldeado. En breve, la protesta entonces empezaría a tener una cara, un rostro, en donde no es solamente el afectado el que protesta, sino también aparece un ejercicio de representación sobre la protesta. Pablo. Pablo desapareció. Scusate, ho dimenticato di accendere il microfono. Per comprendere la protesta è cosa necessaria, sembrerebbe necessario soffrire per coloro che non hanno sofferto. E coloro che non hanno sofferto piazzano i propri richiami e le proprie sollecitazioni nella cornice della rappresentazione, nel nome di. E nel nome di chi? Nel nome delle vittime. Così la vittima si trova ad essere doppiamente rappresentata, una volta come se stessa, da parte di coloro che non hanno sofferto, e soprattutto come faccia ufficiale del movimento di protesta. En breve, se crea un espacio sacralizado en el que se saca a la víctima del espacio público o del debate público para privatizarlo. In poche parole, stiamo parlando di uno spazio sacralizzato, reso sacro, in cui la vittima viene portata fuori dalla strada, e cioè fuori dallo spazio pubblico, fuori dall'evento pubblico, e viene, per così dire, privatizzata. En ese sentido, se sustrae de la esfera pública para pasar a una arena separada y dividida, en donde no se puede entrar y ni siquiera interrogar la condición de víctima. Quando la vittima viene tolta dalla sfera pubblica, essa entra in uno spazio in cui non può venire interpellata, non può sollevarsi questioni attorno ad essa. Este es el momento en donde, en nombre de la víctima, se permite la injerencia de unos en otros lugares. Questo è il momento in cui in nome della vittima si permette, diciamo, l'intromissione di alcuni in alcuni altri posti. Ya sean espacios físicos, simbólicos, la tónica es entonces que la protesta es una guerra contra algo, en representación de la víctima. Sì, si crea questo spazio in cui tutto quello che si fa in nome della vittima. Questo spazio, che può essere fisico, ma può essere anche uno spazio astratto, un posto dove la vittima non può venire interpellata. Así arribamos a nuestro primer elemento de un esquema que me interesa terminar en la presentación. El giro ético suspende a la política, el mal, el consenso y el efecto singularizante. Con queste considerazioni siamo arrivati a poter formare un primo insieme di concetti utili per questa esposizione. Svolta etica, cioè l'etica che sospende la politica, il male e il consenso.
Infine, l'effetto singolarizzante. Y esto es un momento importante, porque si entendemos que la protesta se hace en nombre de alguien, y ese alguien ha sido separado del debate público político y llevado a una privatización, nos damos cuenta entonces que se necesita un binomio en esa protesta, la víctima y el sujeto que habla por la víctima. In questo scenario in cui si parla in nome della vittima, ci rendiamo conto che affinché si possa parlare di protesta, mantenendo questa situazione di privatizzazione della vittima, dobbiamo per forza considerare che nella protesta si dà un binomio. La vittima è colui che parla per la vittima. Esto es posiblemente algo que escuchemos en este tiempo, o en estos últimos tiempos, con bastante latencia. Pensemos sino como, por ejemplo, aparece un emblema, un lema de que se hace una guerra para salvar a unas víctimas. O, por ejemplo, en el caso más flagrante de Estados Unidos, que dice que hay que llevar la libertad a esas víctimas en Medio Oriente. Notiamo che c'è un detto forse latente, però ha una certa pregnanza nel discorso. Cioè la guerra e la protesta effettivamente può assomigliare a una situazione di guerra, la guerra viene fatta per salvare le vittime e in questo caso non può non venire in mente la retorica statunitense del andiamo a salvare quelle vittime che sono in Medio Oriente. En ese sentido, aparece el elemento inicial, una posición ética que suspende a lo politico. E questo è il senso in cui compare il nostro primo elemento. C'è una postura etica che sospende il fare politico. En ese sentido, nosotros podemos dar cuenta de, para una víctima pasiva, existe entonces un binomio que salva a esa víctima, es decir, un sujeto, en teoría humanitario, que en nombre supuestamente de un sujeto ilustrado, salva a esas víctimas. Allora, quando parliamo del binomio che si dà nella protesta, ricordiamo che per ogni alla vittima che soffre bisogna far corrispondere un soggetto umanitario, un soggetto illuminato che è presente per la necessaria salvezza della vittima che non è capace di salvarsi da sola. Uh-huh. Acoge el testimonio de la víctima, ¿okay? Acoge el testimonio de la víctima para educar al público, impedir el mal y contener su constante retorno. Per educare il pubblico, contenere il male e impedire i suoi costanti ritorni, il soggetto si fa carico del parlare per la vittima, di incaricarsi di proteggerla e soprattutto di parlare per la vittima. Prego. Y evitar su constante retorno. Sì, il male per evitare il costante ritorno del male. El principio, lo vuol dire. Ah, ok, lo metiste. Esto me interesa a mí subrayar porque encontrarán, por lo menos en las protestas en América Latina, un elemento recurrente. Se toma el modelo de Venezuela como el mal absoluto. En ese sentido, cualquier gobierno o cualquier posición
o cualquier incluso posición disidente es entendida como en la vuelta del mal. Es decir, constantemente escuchamos, incluso hasta en España, que se va a replicar, todos vamos a volver a ser Venezuela, nos vamos a convertir en algo, es decir, esta configuración constante de volver al punto inicial, el eterno retorno del mal. Sono interessato a fare enfasi su questo eterno ritorno del male perché esso rispecchia una caratteristica che almeno in America Latina è facilmente osservabile. Ad esempio, molte delle proteste che sono state fatte in ambito politico sono state fatte per manifestare un rigetto del diventare Venezuela. Perché faccio questo esempio? Perché in questo tipo di discorso Venezuela è il male assoluto. E quello che si cerca di fare è non diventare, ma più propriamente non tornare allo stato di Venezuela. Tutte le proteste hanno quasi come un mantra la ripetizione del non vogliamo diventare Venezuela, non vogliamo impedire di arretrarci come è successo in Venezuela. Questo per l'esempio dell'America Latina. Ma è anche qualcosa che sentirete in Spagna, ad esempio. Ambos enuncian, ambas posiciones, la de la víctima y la del sujeto humanitario, enuncian algo. El mal que acecha, que amenaza con repetirse y que da licencia a un bien, entre comillas, defensor que impide o que lo contenga. In questo senso, tanto la vittima come il soggetto umanitario enunciano qualcosa e questo qualcosa è il male che sta sempre in agguato, ma anche un bene che giace nella difesa, in una posizione difensiva, che è da considerarsi come il bene che è opposto a questo male. Dicho en una frase, frente a un mal inminente y repetitivo, existe un bien cuya teleología es la acción reparadora o intento de contención. Detto in una sola frase, davanti a un male imminente e che minaccia, esiste un bene, la cui teleologia è il contenimento del male, il contenimento della minaccia. De allí que surjan protestas cuyas campañas sean el nunca más. En ese nunca más se realza la posición reactiva de la víctima sobre la activa, los agentes. Es decir, se prioriza el gulag sobre la revolución, la esclavitud sobre, por ejemplo, las agencias anticolonialistas. O en el caso de Perú, para, digamos, darle un poco de contexto latinoamericano, constantemente frente a la llegada de Fujimori, se puede decir que hay un Fujimori nunca más y que paradójicamente, en el caso de la esfera contraria, gente por lo general muy conservadora, también, por ejemplo, protesta con el mismo eslogan, solamente que llamándole comunismo nunca más o terrorismo nunca más. Posso illustrare quanto dico con uno dei motti che più si sente nelle proteste, cioè il nunca más, mai più. Qui possiamo apprezzare una posizione una postura di reazione della vittima. Reazione contro cosa? Reazione contro gli agenti, certi attori che impongono la violenza sulla vittima, la violenza appunto contro cui ma più che violenza, scusate, il ritorno del male. E in questo caso possiamo fare l'esempio delle proteste
che hanno lo slogan Fujimori nunca más, Fujimori mai più. In questo detto è possibile rintracciare uno sdegno e la volontà di non voler tornare a una situazione. Cosa curiosa è che coloro che protestano dall'altra parte utilizzano lo stesso slogan. Sempre ricordando che stiamo parlando del contesto latinoamericano, lo slogan, mantenendo il nunca más, cambia. Trattandosi di gente in generale un po' di tendenza conservatrice, troveranno che il sostituto migliore di Fujimori nunca más è un altro slogan, il comunismo mai più, ricordando la volontà di non voler ritornare a uno Stato ritenuto intrinsecamente cattivo. Pablo, de repente puedes darle un ejemplo semejante de posiciones políticas para que entiendan ese cómo se junta el nunca más en Italia. No sé si hay un ejemplo tan claro que en la realidad italiana. Ok. Aquí la antipolítica, allá la antipolítica ganó. Mhm. Vale, vale, vale. Ok. Ho chiesto a Paolo se forse c'è un esempio, un parangone che possiamo farlo nel senso italiano, ma mi dice che Perù è un casino particolare. Continuiamo. Ese nunca más es el núcleo de la enunciación que está preocupado sobre lo que le puede pasar a las víctimas y no en qué cosa es lo que pueden hacer las víctimas. Te lo repito despacio porque ese sí me interesa que sea bien subrayado. Quel nunca más, quel mai più, è un nucleo di un'enunciazione che è preoccupata per quello che alla vittima può venire fatto, ma non si preoccupa questo nucleo di enunciazione invece di che cosa la vittima possa fare. En ese sentido, nos damos cuenta que el lugar, por ejemplo, de el caído es proscrito, es pensado como algo criminal o tildado de subversivo. En ese sentido, necesitamos colocar la figura de, por un lado, en el giro ético, a la víctima y, ya veremos más adelante, la posición del caído, que no es justamente alguien por el que se tiene que preocupar, sino más bien que está enfocado en qué cosa es lo que hará posiblemente el caído. Caído, ecco che emerge la Caído. figura del caduto. Ecco che emerge la figura del caduto, da contrapporre nel nostro schema alla vittima così come viene concepita nella svolta etica. In ogni caso, il caduto è colui per cui uno non può preoccuparsi, ma è costantemente costretto a pensare che cosa farà adesso quello che è caduto, il caduto. En resumen, cuando decimos que la protesta, por ejemplo, encuentra un lugar de enunciación, el giro ético, estamos diciendo que aparece entonces las siguientes características. Quando diciamo che in sostituzione alla svolta etica come luogo in cui compare la vittima è possibile pensare un altro luogo per il caduto, dobbiamo tenere ben presenti le seguenti caratteristiche. La protesta entonces se construye sobre los derechos a las víctimas, la prevención del mal, la prevención del dolor y del tiempo cíclico, el consenso, que es la resolución inmediata, y la singularización de las demandas.
Paulo, creo che dejaste apagato il microfono. Scusate. Allora, mentre quando parliamo della protesta stiamo parlando delle vittime di una preoccupazione perese, abbiamo elencato le seguenti caratteristiche: il giro etico come luogo di questa protesta, il contenimento del male, la costruzione di un consenso, la prevenzione del dolore e del tempo ciclico e delle cose che ritornano, e infine un effetto singolarizzante che naturalmente è indirizzato verso la vittima. Por eso, el modo de interpretar sea la del objeto modalizado, generando un contrato, una negociación, una conciliación y una resolución a través de extraprocesos que pretendan un arbitraje factible. Es decir, huyen al objeto imposible y se contentan o encuentran en la resolución, en el objeto modal, el término de una protesta, o en teoría, el apaciguamiento de una protesta. Maestro, desde huyen se cortó el audio. Disculpe, Ok. le tengo que pedir que repita esa última parte. No hay problema. Reduzcámoslo en lo siguiente. En el giro ético, entonces, encontramos una condensación o una priorización hacia un objeto modal de transferencia. Sí. Ok, sì. Nella svolta etica allora possiamo trovare un addensamento orientato verso un oggetto modalizzato che è l'oggetto della protesta. En ese sentido, en el giro ético, se huye al objeto imposible. Fugge verso l'oggetto impossibile. Por eso, se crea una marcha por algo específico. Por eso, su acción apenas avisora una resolución modal. Es decir, aquí nosotros encontramos que posiblemente en la protesta se encuentren demandas sin lugar, sin lugarizadas, y sea el efecto de la protesta envuelta, ahogada en el giro ético, el que cambia ese lugar por protestas singularizadas. Del sin lugar, el que no tiene lugar, a algo singular dentro de un tipo de malla, un determinado tipo de sentido hegemónico para convertirlo en un elemento differente. Nel contesto della svolta etica abbiamo visto che c'è questa ricerca di un oggetto impossibile. Si protesta sempre per un oggetto, ma la risoluzione del problema, cioè l'ottenimento di questo oggetto, appena viene posto seriamente da coloro che protestano. E allora troviamo che nello spazio della protesta c'è un'immensa rete di richieste che non hanno luogo. Qua il gioco sarebbe da fare in spagnolo in quanto si gioca su sin lugar, cioè qualcosa che non ha luogo, e singular, che invece significa singolare. Cercherò di rendere al meglio l'effetto che non è traducibile. Quello che accade è che dal non aver luogo delle richieste di coloro che protestano, lo spazio della protesta fa emergere da questa complessa maglia di richieste senza soluzione una ricerca di un qualcosa, di un oggetto che è di un oggetto modalizzato, e questo oggetto è singolo, a differenza di tutte le altre richieste che non hanno un luogo in cui possano venire risolte. Maestro. Dicho en términos semióticos, entramos en una semiosfera soft, es decir, lo hacemos entrar
algo que no tiene una solución inmediata o específica es convertida en una, en teoría, experiencia fast food de respuesta objetiva en teoria. Per dirla in termini semiotici, entriamo in una semiosfera soft. L'altra analogia è, come dire, quelle complesse motivazioni per cui si esce a protestare, quel discorso, diventa poi, passa poi ad accettare una risoluzione fast food, qualcosa di pronto e confezionato per, diciamo, calmare le richieste di coloro che protestano. En ese sentido, entonces, entendiendo uno de los lados de la posición de la protesta, les propongo la elaboración de subjetividades que, según nuestra investigación, aparecen en las diversas protestas. Avendo chiarito, come dire, uno dei lati della questione, adesso mi impegnerò a presentarvi l'altro lato, ovvero quelle soggettività che, d'accordo ai risultati della nostra ricerca, possono emergere da una situazione di protesta. La primera posición que encontramos dentro del giro ético es la del yo, que implica una víctima químicamente pura que procura la desconexión y que tiene como método de filiación la lógica de la hermandad. Un primo elemento è un io, che è la vittima chimicamente pura. È presa nella sua disconnessione da tutto, da tutto quello che lo circonda Del resto. posto di protesta, nel posto di protesta, e questa disconnessione invece passa poi a cambia modo di filiazione e si entra nel discorso della fratellanza. Questo io è un fratello. En ese sentido, encontramos que una de las subjetividades se asocian a partir del yo y que purifican a la víctima, es decir, el yo como sujeto nuclear que rige toda la protesta. Si tratta di un io, soggetto nucleare, che regge tutta la protesta, in quanto è in grado di poi, di costruire questa connessione. Por eso es habitual escuchar en las protestas cuya subjetividad es el yo, oír demandas como nadie ha vivido mi dolor o nosotros perdimos más gente. Questo è il motivo Nadie ha per vivido mi cui, dolor, nada más. questo è il motivo per cui nelle proteste in cui emerge lo io come soggettività prevalente, si possono ascoltare slogan come nessuno ha sofferto il mio dolore, oppure noi abbiamo ucciso di meno, mi pare che sì. Perdimos menos gente. Perdimos más gente, perdón. Noi abbiamo perso più gente. La centralidad en ambas demandas, entonces, se concentra en una competición, desde el yo o desde una ampliación de ese yo. La centralità di queste enunciazioni si dà nella competizione. Competizione che va avanti fra io e il yo. ¿Y qué más, maestro? Disculpe. Competiciones, la acumulación, la desigualdad, el despojo y el poder. Sì. Ok. La centralità è nella concorrenza, scusate, non è una competizione, è una concorrenza fra chi ha sofferto di più, chi è in grado di esprimere di più
quello che ha il suo io da dire di confronto contro gli altri io. En ese sentido, debemos comprender que no es lo mismo entender una protesta o una subjetividad de la protesta cuando se repliega en el yo de aquella que se repliega en el nosotros. Sì, scusate, bisogna capire a questo punto che le proteste incentrate su un io differiscono per intero da quelle proteste che invece si incentrano su un noi. Sin embargo, nos damos cuenta de que en ambos casos el movimiento es centrípeto, succionante, que hace girar aquellos elementos que ingresan en su órbita en torno a la centralidad sana, incuestionable y programada. Siempre giran alrededor de la ética. Y por ello es un elemento que concentra, que va hacia el centro. Los problemas periféricos se concentran en una centralidad. In entrambi i casi però è possibile rintracciare un movimento centripeto e questo movimento lo compiono tutti gli elementi che poi si mettono a orbitare attorno a quella soggettività ritenuta prevalente. Questo è quanto si dà nella svolta etica. Infatti si tratta di concentrare tutti gli elementi periferici su una data centralità. En ese sentido, el dolor en el yo vuelve víctima y une. Sin embargo, no es homogéneo. Separa las víctimas. E ora, il dolore degli io può forse sembrarci come qualcosa che le unisce, ma in realtà è un dolore che non è omogeneo e di fatto separa le vittime. Si queremos resumir cómo se vive la subjetividad de este yo, podríamos decir que no es la lucha de clases, sino es yo lucho de clases. Per riassumere quanto detto su questa soggettività dell'io, potremmo dire che non si tratta della lotta di classe, si tratta di un io lotto di classe. Es decir, un problema social tamizado desde lo particular y desde lo individual. Por eso, en este tipo de protestas se erigen como aquellas que el yo, la individualidad, está por encima de todo. Y con ello, su demanda es inapelable, absoluta, inimputable. Vediamo un problema sociale che sembra, come dire, Tamizado, entendido. sì, che sembra attenuato, ecco, attenuato da ciò che è particolare. Sì, un problema sociale che è sì, attenuato da ciò che è Filtrado. particolare. Sì. Lo que seguía, maestro, que era, discúlpeme. Por eso, sí, no hay problema. Por eso, este tipo de protestas... Ce l'ho, disculpe, maestro, ya lo entendí. È per questo che nelle proteste di questo tipo, dove predomina questo tipo di soggettività, troviamo al di sopra di tutta la massa che protesta un io, la cui domanda, la cui richiesta ci si presenta come inappellabile, come qualcosa che non può venire messo in discussione né negoziato in qualche modo.
moralmente superior che il resto y sin comparación. È una richiesta che è imparagonabile e che è da ritenersi come moralmente superiore a tutte le altre domande. De allí que la demanda de la subjetividad desde el yo se parezca más al reclamo clientelista. Si no pienses en la frase, el cliente siempre tiene la razón. Certo, è così che questa richiesta di questo io che protesta ci appare molto come un richiamo clientelista e ci viene subito in mente il motto "il cliente ha sempre ragione", Que traducido a nuestro modelo es el yo está por encima de cualquiera. e traducendo al nostro modello potremmo dire lo io è sempre al di sopra di chiunque. Pero esto no se teje en el aire. Necesita de un destinatario cómplice que comparta su dolor, que sienta como algo encarnado, que proteste en igualdad de inimputabilidad. En breve, en el dolor, hermanos. Sì, ma naturalmente tutto questo non proviene ex nihilo, è presupposta un'altra soggettività che diventa complice, potremmo dire, di questo dolore. E qua il professor Cuevas propone un detto che non ha traduzione in italiano, che è nel dolor hermanos, cioè nella situazione di dolore ci affratelliamo. En ese sentido, las coordenadas del yo generan redes de parentesco intenso que se unen en una hermandad para salir a reclamar. Vediamo come gli io costituiscono una delle reti di parentesco intensi che creano l'uguaglianza di inimputabilità che permette poi che si esca tutti quanti insieme a protestare. Su dolor vivido y enunciado como particular, basado en relaciones de parentesco que evocan a la familia, reproduce sentido desde la experiencia individual. L'esperienza del dolore attraverso queste reti di parentela in cui si fa molto riferimento alla famiglia, permettono di riportare tutte le motivazioni e tutto il dolore a una posizione individuale. Esto incompatibiliza con otros, se desconecta del cuerpo social y es fácilmente suplido con un objeto. In questo senso si dà la disconnessione dal corpo sociale e successivamente si dà la ultima parte, maestro, non lo escuché? Fácilmente suplido por un objeto. Sì, ed è così, O sea, solucionado con un objeto. sì, è così che dopo questa disconnessione diventa facile poi proporre la risoluzione dell'ottenimento dell'oggetto. El tiempo aquí es concentrado, se concentra en contra del mal o en contra de quien encarna el mal. Qua il tempo è concentrato ed è concentrato contro il male o nel migliore dei casi contro colui che incarna il male. Por eso es que la gente se reúne para protestar contra alguien o algo que representa ese mal. Es decir, son un montón de personas desde la subjetividad del yo que van a luchar por su plaza, por su calle, por su lucha, separadas del cuerpo social. Questo mucchio di io scende
in piazza e protesta per richiamare per la loro piazza, per la loro strada e per il loro bene sociale. E nonostante si tratti di molti io disconnessi, la connessione si ristabilisce quando si stabilisce chi è colui contro cui si deve protestare o qual è il male che deve venire contenuto. En ese sentido, las motivaciones que mueven a este tipo de protesta en la subjetividad del yo es la ira y la venganza. In questo senso si può affermare che le motivazioni di colui che protesta, che è in una protesta in cui la soggettività prevalente è lo io, si scopre che le motivazioni di questo tipo di protesta sono l'ira e la vendetta. Por eso es que dijimos, hay una víctima químicamente pura que es imposible de cuestionar porque se pliega al yo para desconectarse de una demanda social y encontrar en la figura del parentesco intenso aquel sujeto che se collude para protestar. In questo senso parliamo di vittima chimicamente pura, inappellabile, disconnessa dal corpo sociale, che quando si reintegra entra attraverso queste reti di parentela per poter costituire quella massa che poi è la protesta, sempre incentrata però su la soggettività dell'io. Su mirada despolitizada y sin conflictos, para utilizar un término de la teoría tensiva de Claude Silverberg, es cerrar lo cerrado, es decir, acotar aún más un problema que ya se pensaba como privatizado. Per riprendere un'espressione di Claude Silverberg, in queste proteste a quanto pare si tratta di chiudere ciò che è già stato chiuso, ovvero mettere delle stecchette attorno a qualcosa che è già stato previamente recintato. Ahora entonces pasamos a nuestra segunda posición de subjetividad en la protesta, pero nuevamente dentro del giro ético. Passiamo ora alla nostra seconda soggettività della protesta che si dà sempre però all'interno della nostra svolta etica. El nosotros, que ya comprende no una víctima químicamente pura, sino una víctima mezclada, donde ya no solamente son, por ejemplo, los deudos, sino también son los hijos de los perpetradores. Se busca una interconexión y su figura de lógica es la del cofrade. In questo secondo strato del noi altri, per tradurre esattamente quanto è scritto nella diapositiva, non abbiamo più a che fare con una vittima chimicamente pura, ma con una vittima in mescolanza. Non ci sono soltanto le famiglie delle vittime, ma ci sono ad esempio anche i figli dei carnefici. Quello che si cerca è di creare una connessione aggiuntiva, un'interconnessione. In questo senso la figura che meglio rappresenterebbe questo noi altri è il cofrade, cioè il membro di una compagnia. Sì. El nosotros está dada por la negación de los valores universales y la afirmación de la protesta como actividad selectiva de su territorio y desplazamiento. Pues, maestro, necesito que por favor Sí, repito. Parte porque se cayó el audio. No hay problema. La protesta o la subjetividad desde el nosotros está dada por la negación de valores universales
y la afirmación de protesta como una actividad selectiva, subrayar selectivo, de su territorio y desplazamiento. In questa nuova forma di protesta si dà una negazione, si negano i valori universali. Quello che invece viene affermata è l'idea della protesta come un'attività che è selettiva, che seleziona il proprio territorio e i propri spostamenti. Tiene creencias organizadas al reclamo selectivo y a la atención de su entorno familiar extensivo o comunal. Ha credenze organizzate orientate alla selezione della famiglia estesa che può venire interessato dai motivi della protesta. Para hacer un breve recordar, mientras el yo es digamos, la extensión, la parentela intensiva, concentrada, acotada, aquí es más bien extensiva, va generando, tejiendo redes de semejanza. A differenza del io dove si dà una parentela intensiva, dove si chiude ciò che è già stato chiuso, si recinta quello che è già stato recinto, in questa nuova soggettività si dà una parentela estensiva. Para retomar lo que se dice, el nosotros abre lo cerrado. Per riprendere l'espressione, noi altri apre ciò che è chiuso. Ok, entonces, este es una subjetividad que toma la protesta y que entiende a que esta es una demanda de los pocos, de los determinados, de los cercanos, de los familiares, de lo íntimo, de lo regresivo, los forjados por lazos próximos. Questa protesta è da intendersi come la protesta dei pochi, degli arditi, dei regressivi, di coloro, los lazos familiares, perdón, ¿qué quieren hacer, maestro? Lazos familiares, lazos próximos, la proximidad, se remarca la proximidad. È la protesta di ciò che è intimo, è la protesta in cui si valorizza la prossimità. Dicho de este modo, la subjetividad desde el nosotros renueva lazos, junta con compañeros cercanos en base a una rutina o a un rito heterónomo. Questa protesta, in quanto rito eteronomo, fonda il riavvicinamento di coloro che non si vedevano più, ricostruisce e anzi crea lacci nuovi tra coloro che condividono l'attività della protesta. Aquí ya no es yo lucho de clases, sino se mantiene y se refuerza el posesivo nuestra lucha de clases. Qua non è più io lotto di classe, però qua viene rafforzato il possessivo e si passa a dire la nostra lotta di classe. En breve, aquí suelen inscribirse o manifestarse subjetividades direccionadas al consumo, conocidas como political consumerism, que ejecutan prácticas del boicot, hacer un boicot a partir de la compra. Qua si danno esempi delle proteste come political consumerism, consumismo politico. La forma di questa protesta, la forma prediletta è il boicott, il non voler comprare
certe cose come proteste. Prego. Redes de solidaridad por parentesco económico asociado por la defensa ética de un consumo. Reti di solidarietà. Redes de solidaridad, perdón, maestro. Sí, red de solidaridad por parentesco económico, no sanguíneo, sino económico. Rete di solidarietà per parentesco economico. Sì. Asociados por la defensa ética de su consumo. Associati per la difesa etica del consumo loro. En ese sentido, aquí nosotros tenemos que las espacialidades son centradas, no concentradas, en espacios particulares y cuya demanda es repetitiva. Qui vediamo che le spazialità sono centrate e non concentrate in spazi particolari di azione. Se privilegia el movimiento, mientras que en el yo se privilegia el momento. Es decir, cuando la subjetividad emerge desde el yo, la protesta tiene un carácter de ser protestas de momentos, mientras que en el nosotros son protestas de movimientos. A differenza delle proteste incentrate sulla soggettività dell'io che prediligono il momento, si protesta per un momento, questa forma di protesta incentrata sul noi altri sembra essere incentrata invece sul movimento, sullo spostamento. Pareciera entonces que no existe posibilidad de protesta, es decir, nulidad del universalismo por el individualismo o el no universalismo, demandas particulares por demandas locales, y demandas locales, perdón. Maestro, disculpe, tiene que repetirme Sí, lo último no hay que problema. Este es jodido. Pareciera que no existe posibilidad de salir de la víctima como protesta, digamos, como subjetividad que engloba la protesta. Vamos por partes. Sembrerebbe impossibile in questo stato di cose uscire dalla vittima, riuscire a scappare da essa. Y nos damos cuenta que hay una nulidad del universalismo por el individualismo o el no universalismo. C'è una nullità dell'universalismo al posto dell'individualismo oppure del non universalismo. Demandas particulares y demandas locales. Richieste particolari contrapposte a richieste locali. En breve, nos damos cuenta que en el giro ético la estructura es paradigmática. O por esto, o por esto, o por esto. La estructura es qué, perdón, maestro? Paradigmática. Paradigmatica, sì, sì, sì. Ci rendiamo conto che la struttura dell'enunciazione in questo modello è paradigmatica. O questo, o quell'altro, o quell'altro, o quell'altro. Por eso aparece como resolución el objeto a algo que es imposible. E per questo ci sembra che la risoluzione, l'oggetto della protesta sia la risoluzione indirizzata verso qualcosa di impossibile. Es momento entonces de preguntarnos si puede existir protestas que excedan al objeto modal, que excedan al objeto definido. Per questo l'intento è quello di chiederci se può darsi un tipo di protesta che ecceda l'oggetto morale. Modale. Modale, sì, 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 che ecceda l'oggetto modale e che ecceda. ¿Que exceda qué, maestro, lo último? Exceda el objeto definido. Sì, l'oggetto definito, scusi. Disculpe, ¿qué es exceda?
salir de, Che ecceda, eccedere, il congiuntivo di eccedere. en breve, pueden existir protestas que paganicen en vez de sacralizar. In poche parole, possono esistere proteste che banalizzino anziché No, sacralizzare? paganizar, no banalizar, páganos. Banalizzino anziché sacralizzare? Existe una posibilidad o una subjetividad que sea sintagmática y no paradigmática. Esiste una soggettività che possa intendersi come sintagmatica anziché paradigmatica? Que más bien procure la junta de luchas en vez de la separación de luchas. Che cerchi l'avvicinamento di lotte anziché il distanziamento di esse? Para ello, entonces, proponemos nuestra otra línea de enunciación, que es la emancipación radical. In questo senso va la nostra proposta, che è l'emancipazione radicale. Si en el giro ético se ha evacuado la política del corazón de lo social, desembocando en reformas, Se nella svolta etica la politica viene bandita da ciò che è morale e questo inevitabilmente portando al reformismo, la emancipación radical se toma a la política como punto de partida para enfocarse en revoluciones. nell'emancipazione radicale è la politica a prendere il posto centrale e indirizzarsi verso l'emancipazione e le En ese rivoluzioni. Le rivoluzioni. revolución. En ese sentido, podemos entender una oposición fundamental que es el giro ético procura reformas, mientras que la emancipación radical procura revoluciones. Prima differenza da fare è che mentre la svolta etica punta alle riforme, l'emancipazione radicale punta direttamente alle rivoluzioni, è quello che cerco. Pero es necesario entonces hacer una definición de política. Ma diventa necessario trovare una definizione di politica. Desde nuestra perspectiva, entendemos como la conquista de la igualdad y libertad. Dal nostro punto di vista la intendiamo come la conquista della libertà e dell'uguaglianza, que conduce a la humanidad a un estadio histórico que implica la superación de las estructuras de dominación existente. si va in questo senso verso un superamento delle condizioni dello stato attuale delle cose, per dirla De la molto dominación semplice. existente, ¿no? Uh-huh. Sì, della situazione attuale della dominazione esistente. Uh-huh. Busca el futuro de la comunidad, el desacuerdo y a partir de un acontecimiento romper ese estado de la realidad. Si cerca di rompere lo stato attuale attraverso la primera parte, maestro, me tiene que repetir todo, por favor. Busca el futuro de la comunidad. Y el consenso, ¿no? Vamos por partes. Uh-huh. Busca el futuro de la comunidad. Sì. Cerca questa politica, questa intesa come conquista della libertà e dell'uguaglianza, cerca il futuro della comunità. El desacuerdo. Il disaccordo. O el disenso. Sì. Para romper un estado de realidad. Il disaccordo e il dissenso con lo scopo di rompere con uno stato di realtà. La emancipación radical es una lucha que no ha terminado ni tendrá término, que se asume ilimitada. L'emancipazione radicale è una lotta che non ha finito e che probabilmente non avrà fine.
che se assume ilimitada y que se evalúa solo en el durante. L'emancipazione radicale si assume come illimitata e si valuta soltanto alla stregua del mentre. Aquí no es evitar el nunca más. Qua non è chiamare il mai più. Acá se busca rehacer los lazos, Qua invece si reproponer cerca di los acuerdos, rifare i lacci, riproporre gli accordi, sin borrarle antagonismos. senza però levare gli antagonismi. La emancipación radical, a diferencia del giro ético, hay una subjetividad colectiva, más allá del instinto de supervivencia y de las necesidades del cuerpo finito mortal. A differenza del giro etico, qua c'è una soggettività che si pone ben al di sopra della semplice sopravvivenza e del semplice ottenimento dei beni particolari. Cuerpo finito, mortal, Sì, e va ben oltre il corpo che è finito e il corpo che è mortale, que se asume como un sujeto inmortal y cuya direccionalidad es el exceso. Sì. La soggettività di questa proposta si assume invece come immortale. Y la direccionalidad es el exceso, el que siempre se sale del molde. La direzione di questa soggettività è l'eccesso. Aquí no se lucha por un bien, sino por el bien indefinido. Qua non si fa la lotta per un bene, si fa la lotta per il bene, quello che rimane indefinito. Por un mundo mejor, Si lotta per un mondo migliore, más justo, más igual, a medida que se destruye el existente. più giusto e più equo e nella misura in cui quel mondo che esiste adesso va distrutto, viene essendo distrutto. No es recuperar un mundo nostálgico, Non si tratta qui di recuperare un mondo in chiave nostalgica, sino superar el mundo para encontrar uno mejor. si tratta di superare il mondo e trovare di fatto uno che sia migliore, partiendo de lo ya dado y lo ya conocido. si parte da ciò che è già dato e si finisce in ciò che è già conosciuto. En palabras de Víctor Vich, Prendo le parole di Víctor Vich, filosofo peruviano. hacer resonar las antiguas palabras con la finalidad de activar nuevos deseos de transformación social. Ok. Far Repito. suonare di nuovo vecchie parole per attivare desideri nuovi, nuevos deseos De transformación social. di trasformazione sociale. Vuelve a decirlo de repente para que se entienda la frase completa. Riattivare, riportare, rimettere in suono vecchie parole per riattivare nuovi desideri di trasformazione sociale. Aquí se puede ver las diferencias con el giro ético. Spuntano qui le differenze tra l'emancipazione radicale e la svolta etica. El dolor, en vez de condensar y atemorizar, Il dolore invece di addensare e concentrare, en la emancipación radical, ora nello scenario di emancipazione radicale, nos obliga a tener que rehacerlo una vez más. ci obbliga a dover rifarlo da capo ancora una volta. Usar el dolor para volverlo a hacer. Usare il dolore per farlo di nuovo. Y no como el giro ético que contiene y asusta al nunca más volver a hacer.
e qui la differenza con la svolta etica che invece grida al mai più del non dover rifare il dolore. Aquí, a diferencia del giro ético, tanto en el yo como en el nosotros, no se busca la desconexión, sino la conexión de luchas. Non si cerca più nell'emancipazione radicale la disconnessione, si cerca invece la connessione fra tutti. De allí entonces recordar la frase de Jean Cocteau con la que iniciamos esta ponencia. Qua dovrebbe risuonare la frase di Jean Cocteau dell'Incipit. No se trata de salvar la casa, sino de salvar el fuego. Non si tratta di salvare la casa, si tratta di salvare il fuoco. Este es un tipo de protesta de la que emergen dos subjetividades. Emergono due tipi di soggettività da questa protesta. Que no romantizan a la víctima. In nessuno dei due casi la vittima viene romantizzata o idealizzata, sarebbe meglio. No es entonces contenerlo, sino alentarlo. Es decir, aprender de los errores del pasado para rehacer una nueva propuesta. Non si tratta di contenere, ma di incoraggiare, ovvero di imparare dagli errori del passato con lo scopo di rifare. En palabras de Deleuze, inmaculada concepción de engendrar con lo pasado un monstruo nuevo. Eso resume la figura de la enunciación de la emancipación radical. Immacolata concezione per concepire un mostro nuovo. Questa formula di Deleuze forse potrebbe riassumere al meglio quanto detto su questa nuova forma di soggettività della protesta. Aquí me interesa brevemente hacer una referencia a un film que posiblemente muchos hayan visto, que se llama The Truman Show. Qui viene in mente il riferimento a un film che probabilmente tutti quanti avete visto, che è quale, maestro? The Truman Show, el show de The Truman. Truman Show. The Truman Show, sì, lo conoscono così anche in italiano. Recordemos cómo cuando Truman quiere salir de viaje o quiere salir finalmente del lugar en donde está, la inmediata respuesta de los agentes es de infundir el miedo, de mostrarle que es posiblemente un mundo muy peligroso, muy doloroso y fundamentalmente imposible de salir. Ricordiamo che ogni volta che Truman manifesta il desiderio o addirittura fa il tentativo di uscire dal paese, tutti gli agenti si attivano contemporaneamente per incutere paura, per dire che là fuori è un mondo grosso, pericoloso e in ultima istanza è impossibile uscire dal paese. Pero lo único que había más allá de eso era un set de televisión. Ma ecco che l'unica cosa che stava veramente al di là di quel paese era un set televisivo. El giro ético funciona como un plató cinematográfico que constantemente ante la demanda sostiene lo mismo. Es muy doloroso, es muy peligroso, solo hay destrucción más allá de la víctima. La svolta etica sarebbe da ritenersi appunto come uno studio di registrazione cinematografica, dove sotto differenti motivazioni e modalità quello che si cerca è insistere sulla stessa cosa, cioè il dolore, l'impedire che la vittima soffra il dolore, e sempre il messaggio resta uguale. En ese sentido, para retomar la metáfora cinematográfica,
La emancipación radical, en vez de meterlos en el plató, hace una figura que ocurre en una película de Alejandro Jodorowsky llamada La montaña sagrada. In questo senso l'emancipazione radicale sarebbe più paragonabile a qualcosa che accade in un film di Alejandro Jodorowsky, La montagna sacra. En un Non si momento tratta, de la película, disculpami maestro, non si tratta più di tenere tutti dentro allo studio di registrazione, ma di fare qualcosa più simile a quello che accade nel film La montagna sacra di Alejandro Jodorowsky. Scusi. no, qué ocurrencia. En el film llega un momento en donde Jodorowsky le dice a la cámara, zoom back cámara. La cámara retrocede y aparece toda la puesta en escena. Los microfonistas, el director de fotografía, los asistentes, y donde se puede ver el cableado por completo. Es decir, no solo la idea del film, sino que para que se sostenga esa realidad hay un cableado muy bien decorado, muy bien conectado. C'è una scena del film in questione in cui, rivolgendosi alla camera di ripresa, Jodorowsky dice zoom back camera, fai l'ingrandimento, fai l'ingrandimento. E nella misura in cui lo fa si può vedere tutto ciò che è dietro a Jodorowsky, includendo gli attrezzi propri dello studio cinematografico, e si vedono anche i cavi e le funi che tengono insieme tutta la scenografia e si possono vedere molto chiaramente. La emancipación radical no busca quemar dicho cableado o ponerle una bomba, no. L'emancipazione radicale non si tratta di tagliare quei cavi né si tratta di mettere una bomba, non è affatto così. Sino de volver a cablear toda esa organización. Si tratta di rifare da capo tutto l'arrangiamento dei cavi di quell'organizzazione. Que contemple la justicia, la solidaridad, un mundo justo y de iguales. Che vengano contemplate l'uguaglianza, la giustizia. ¿Y qué fue lo último que dijo? Que todos sean iguales. El mundo de iguales, sí, un mundo de iguales, Sí, justo sí, y de sí. iguales. Allora l'ho detto. Un mundo socialista. Lo dije. Entonces, tenemos nuestras dos fórmulas de subjetividad. Presento primero la subjetividad desde el todos. Il primo modo della soggettività dell'emancipazione radicale è il tutti. Aquí no hay individualidades, sino formas de asambleas comunitarias. Non ci sono individualità, bensì forme di assemblee comunitarie. El todos se reúne como una multitud alrededor de un héroe monumental. Il tutti è riunito come una moltitudine attorno a un eroe monumentale. Mientras que el giro ético, el yo quiere desconexión del otro, porque es el mal en favor del hermano. Mentre l'io cerca la disconnessione a favore del fratello. A favore Desconexión del otro, ¿no? Es importante, sì, del otro como el mal. La disconnessione dell'altro, come inteso come fratello. El nosotros, la interconexión para privilegiar al cofrade. Mentre in noi altri si privilegia l'interconnessione per privilegiare il cofrade. La emancipación radical busca la conexión con el camarada. L'emancipazione radicale cerca la connessione con il compagno. En ese sentido, a diferencia del giro ético, que es centrípeto, la emancipación radical
tiene movimientos centrífugos, se abren y se esparcen. A differenza della svolta etica in cui sono solo contemplati movimenti centripeti, l'emancipazione radicale ha movimenti di fuga dal centro, movimenti centrifughi. L'emancipazione radicale si apre. Exacto. Se plantea la reivindicación de la protesta desde la disciplina revolucionaria, la preocupación por asegurar la posibilidad de la emancipación. La disciplina rivoluzionaria sta alla base della pratica di questo tipo di protesta, che ha come scopo l'ottenimento della rivoluzione, per dire così. En el todos se reúnen alrededor de este líder trascendental. Tutti si raduna attorno a questo leader che è un capo trascendentale. Al que se le pregunta, ¿y ahora qué? A costui gli si chiede, e adesso? En ese sentido, todos se homologan o se encuentran como camaradas en función de ese líder monumental o ese héroe monumental. In questo senso tutti i compagni si trovano, si radunano in funzione di questo eroe monumentale. Junto con esto aparece otro elemento de la última, digamos, subjetividad de la protesta, que es el yo-otros. Esta va a ser difícil de traducir, ¿no? Allora, Tu mismo il eres. secondo tipo di soggettività che emerge dall'emancipazione radicale, gli autori hanno definito Nosotros, che è un gioco di parole che mescla l'io di io e il nosotros di noi altri. Quindi sarebbe qualcosa come gli altri. Aquí Prego, nos maestro. inspiramos del vocablo quechua ñuca, Qua ci siamo ispirati direttamente alla voce quechua ñoca, que es el yo y a la vez el todos. Ahí tú puedes explicarlo mejor porque tú hablas quechua perfecto. sì. Questo pronome al singolare, quando viene pluralizzato, singolare e plurale nel quechua non funzionano esattamente come le altre lingue, riesce a significare sia io che tutti quanti. El yosotros refiere a la paradoja de la unidad multiplicada. Nosotros e gli altri è riferito al paradosso dell'unità ma moltiplicata. Fusión del presente y el futuro. Fusione di presente e futuro. Cruzamiento entre el aquí y en otra parte. Incrocio del qui e dell'altrove. En este concepto emancipatorio, repito, en ese sentido, el yosotros funciona como la manada. Si potrebbe dire che gli altri funziona come il gregge. En ese sentido, en el todos aparece la multitud y en el yosotros aparece la manada. Mentre nel tutti compare la moltitudine, negli altri compare non il gregge, ma il gruppo il pacco di lupi, ecco, il pacco. Es importante resaltar el sentido de la animalización. Qua vogliamo mettere l'enfasi sul senso dell'animalizzazione. Porque evidentemente, más allá del pronombre quechua, estamos pensando en esta concepción que tiene Viveiros de Castro. Perché qua naturalmente, oltre al riferimento alla voce quechua ñoca, bisogna esplicitare che abbiamo in mente anche Viveiros de Castro. En ese sentido, el yosotros es esotérico, mientras que el yo es exotérico.
mentre l'io è esoterico, gli altri è esoterico. Una sola S. Es decir, Io, Elder e Paolo, mi sentite? sí, sí. Devo ricordarvi che mancano 5 minuti e purtroppo qui abbiamo delle condizioni che non ci permettono di proseguire oltre le 2 ore. Io sto cogliendo un aspetto molto interessante e importante di questa ultima parte della conferenza e vorrei trovare la maniera di salutarci con un rinvio, perché questa ultima proposta degli Iosotros coglie in pieno una preoccupazione e un interesse del nostro seminario che Paolo lo sa, ma anche tu, Elder, quando seguivi effettivamente il riferimento alla soggettività di cui parla Viverius de Castro, che è la soggettività del prospettivismo e dell'animalizzazione del soggetto, che configura delle modalità davvero per l'antropologia occidentale tutte da scoprire. Il fatto che tu, Elder, sia riuscito a inserirlo dentro a uno schema di soggettività della protesta mi sembra molto, molto interessante e molto promettente. Purtroppo guardate, facciamo così. Io provo a inventarmi un nuovo appuntamento per poter parlare di questo, perché purtroppo le 2 ore sono scadute e se potessimo continuare lo farei molto volentieri. Mi sono spiegato, sì, spero. Sí. Intanto Sí, professore. vedo che hai montato anche una forma quadrato e quindi probabilmente c'era anche l'esplicitazione delle relazioni differenziali di questo schema. Ma intanto sei riuscito, Eder, a presentarci il quadro della ricerca nel suo profilo, diciamo non completo, però molto parlante per noi. E io come fare? Cioè, sono costretto in questo momento a ringraziare e a salutare. Ci sono degli aspetti che non sono soltanto questi del richiamo alla problematica della svolta ontologica in antropologia, ma ci sono molti altri aspetti che ci interessano. Per esempio i modelli, i modi di determinazione dell'oggetto, per esempio, di cui tu hai parlato quando hai parlato dentro alla svolta etica di questo meccanismo per cui l'oggetto della protesta sembra essere una condensazione fast della rete dei molteplici possibili. Questo è un elemento molto interessante, perché è una modalità con cui l'oggetto sembra costituirsi in buona parte dei nostri montaggi di interrelazioni. E questo anche risponde in pieno a una domanda del nostro seminario di quest'anno, ma soprattutto le modalità delle interazioni dei tipi di soggettività che sembrano costruire dei modelli intersoggettivi localizzati, cioè il fatto che tu sia riuscito a mettere questi modelli di soggettività dentro al tema, alla macro figura della protesta, fa sì che non siano dei puri formalismi, ma che si riesca a ottenere degli oggetti di descrizione determinabili. E quindi il rapporto che c'è tra le varie posizioni è un rapporto
che davvero si spiega, se posso dire, si spiega nel suo dispiegarsi, mi permetto di fare di poesia. Per quel che mi riguarda, spero per quel che ci riguarda, a noi che ti abbiamo ascoltato, è davvero interessante. Mi piacerebbe, cerco di immaginare un modo per riconnetterci. Riconnetterci sul principio della riconnessione, come l'ultima. Sì, sì, veramente. Riallacciare i cavi di questa scenografia. Sì. Io non posso aprire il dibattito semplicemente perché in questo momento non abbiamo lo spazio e il tempo. Ti ringrazio molto Elder, ringrazio anche ovviamente Paolo che ci ha aiutato a capire meglio il tuo spagnolo, che peraltro era uno spagnolo molto, molto chiaro, molto, e quindi ok, io sarei per salutarci. Grazie mille, professore. Grazie, teniamoci in contatto perché così costruiamo un altro momento per continuare. Speriamo, è molto lieto di... Ma ci scriviamo, ci mettiamo d'accordo. Fantastico, grazie mille un'altra volta. Grazie ancora. Grazie a tutti, arrivederci. Grazie mille. Possiamo anche applaudire. Grazie mille. Ciao. Ci vediamo. Arrivederci.